Ciao, sono Elisa e queste sono le notizie della Regione Liguria. Il concorso, le degustazioni, visite, lo street food. A Diano Castello da sabato 11 a domenica 12 luglio arriva il premio Vermentino. Istituito nel 1994 per far conoscere un vino e un territorio, quello di Diano Castello, una delle culle italiane del Vermentino. L'evento punta a promuovere le aziende produttrici. Fino a sabato 11 luglio Cadimare accoglie la Sagra del Re Muscolo e Regina Acciuga 2026. Specialità di mare, musica dal vivo e tradizioni liguri invadono il borgo marino dello Spezzino per uno degli appuntamenti estivi più amati della Riviera Ligure. Oggi e domani a Fezzano appuntamento con la terza edizione del Festival Artilier. Nato nell'autunno del 2023, il festival si sviluppa tra i Caruggi e le piazze del paese, con musica ed esibizioni, concerti dislocati in vari punti del borgo, con artisti e generi differenti, ma anche stand e cucine con prodotti tipici del territorio. 4 giorni di festa fino a domenica 12 luglio per la Sagra della Tira a Cairo Montenotte. La tira è un cibo tipico della zona, un panino cotto in forno impastato con la salsiccia. Appuntamento in Piazza della Vittoria per gustarlo agli stand gastronomici accompagnati dalla musica dal vivo. Con il Gospel Village sabato 11 luglio giochi, eventi, esperienze e talent di canto invadono il centro di Busalla. Una giornata per famiglie con street food, mercatini, gonfiabili per bambini, artisti di strada e un imperdibile Gospel Night finale. Cuore del Village sarà la centrale piazza Maciò che ospiterà l'area Expo. Rimanete aggiornati sui nostri canali social.